La tua radio. Senza. Va ora in onda Sic et Non. Ripartiamo dal buonsenso contro il politicamente corretto di oggi con Marco Tognini. Open Your Eyes, cari amici, su Radio Libertà, Sic et Non con Marco Tognini. Vi ringrazio come sempre per seguirci, per interpellarci anche attraverso i social. Grazie per i tanti spunti che sono venuti in particolare nell'ultima settimana. In tanti mi hanno chiesto anche un commento sulla situazione europea, caso Mogherini e quant'altro. Bene, diciamo che ne ho viste abbastanza nella mia esperienza di 8 anni a Bruxelles, per la quale ringrazierò comunque sempre ovviamente il gruppo Identità e Democrazia e la Lega, che mi ha dato questa grande opportunità di partecipare, di vedere, diciamo di toccare con mano quella che è un po' la burocrazia europea. Ma non di quello voglio cominciare a parlare, perché tante sono le notizie, ma parto da questa riflessione. Ormai in ogni corteo, che sia di contrasto al governo, che sia un corteo sindacale, che sia un corteo scolastico, insomma, svettano le bandiere della Palestina, spesso usate anche insomma in maniera strumentale per cercare un confronto con l'Occidente, per spazzare anche un po' qualsiasi tipo di narrativa che le si pari di fronte. In Belgio recentemente, tra l'altro, hanno usato la bandiera palestina e le manifestazioni palestinesi anche un po' per distruggere l'atmosfera dei canti di Natale, insomma, non so se avete visto, eccetera. Però volevo darvi una notizia e diciamo invitarvi a riflettere in riferimento al fatto che esiste un'altra Gaza, esiste una popolazione civile che non si è piegata ad Hamas, una popolazione civile che ovviamente ha sofferto tutto quanto poi è accaduto sulla striscia, ma che ma che crede nel processo di pace. Uno dei più conosciuti dissidenti di Gaza, che è Moumen al-Natur, ha inviato una lettera al Washington Post, che poi è stata ripresa recentemente anche da qualche amico giornalista, diffusa sui social. Andremo poi a riprenderla, e vorrei insomma che riflettessimo sul fatto che Gaza non è solo la Gaza dei cortei e degli slogan pro-Pal, non è solo la Gaza dei tagliagole, ma è la Gaza della gente che vuole affrancarsi invece da un movimento politico colluso a piene mani con il terrorismo, quale è appunto quello di Hamas, spesso finanziato eterodiretto, come sappiamo benissimo, come anche Hezbollah, dall'Iran e dai fondi comunque che mirano a destabilizzare una ben precisa area del Medio Oriente. Insomma, questa lettera è davvero toccante e vorrei condividerla con voi. Ripeto, chi parla è Moumen al-Natur, che è un ex prigioniero politico di Hamas, dissidente gazawi, avvocato, difensore dei diritti civili, è promotore di un movimento che si chiama We Want to Live, vogliamo vivere. E che cosa dice questo attivista palestinese? Sicuramente una lettera che non piacerà ai pro-Pal occidentali e ai sostenitori dell'intifada fino alla vittoria, eccetera, eccetera, con questa retorica che purtroppo nasconde anche l'odio e comunque l'incapacità di collaborare, di vivere, ecco. La mia Gaza, dove desidero vivere, si trova tra Israele e la linea gialla. Lì la guerra è finita e il cambiamento aleggia nell'aria. Le persone hanno accesso a cibo, medicine ed elettricità, e altri segnali di normalità stanno iniziando a tornare, come il ritorno a scuola di alcuni bambini. Questa è la Gaza che attende con ansia di collaborare con una nuova amministrazione civile e una forza di protezione internazionale che manterrà la pace mentre Israele si ritira.
Pochi li parlano di Hamas con calore o positività. Apro parentesi, poi abbiamo visto il rientro di Hamas e le esecuzioni pubbliche di chi non si era allineato al pensiero di Hamas, però queste, diciamo, i propal di casa nostra fanno finta di non vederle. Per una volta, prosegue appunto al-Natur, non ne hanno più bisogno. Nella mia Gaza ci sono centinaia di leader locali che aspettano l'occasione di lavorare con i nostri nuovi partner internazionali per contribuire a fare di Gaza una storia di successo. Dagli imam e dagli insegnanti agli organizzatori di comunità e ai futuri leader politici, potremmo aver bisogno di aiuto dall'esterno, ma possiamo fare gran parte del lavoro di base per ricostruire la società di Gaza da soli. Sono stato profondamente coinvolto nel movimento clandestino della società civile di Gaza per molti anni, molti dei quali ho trascorso preparandomi per un momento imprecisato in cui avremmo avuto la possibilità di liberarci dal crudele dominio di Hamas e di interrompere il ciclo di guerra con Israele. Quel momento è arrivato e sono certo che questa sia l'occasione per cui ho trascorso la mia vita protestando, organizzando e soffrendo. È valsa la pena delle cicatrici e del terrore per vedere che qui può esserci un futuro diverso. Ma dall'altra parte della linea gialla esiste un'altra Gaza che farà di tutto per impedire che ciò accada. Lì la guerra continua, anche se non tra Israele e Hamas, ma tra Hamas e Gaza stessa. Nelle settimane trascorse dalla firma dell'accordo di Trump e in assenza di soldati dell'IDF, l'esercito israeliano, Hamas è uscita dalla sua rete di tunnel e sta riaffermando il controllo nel modo più violento possibile. La sua ricomparsa accompagnata da un terrificante massacro che prende di mira ogni forma di dissenso interno, reale e immaginario, passato e presente. Senza israeliani nel mirino, senza più ostaggi da tormentare e senza più leader in grado di dare loro una nuova identità, Hamas sta riversando la sua umiliazione e la sua rabbia sui palestinesi che si trovavano dalla parte sbagliata della linea gialla alla fine della guerra. Che i militanti stiano giustiziando una fila di uomini incatenati per strada o impegnandosi in scontri a fuoco intorno agli ospedali, la violenza di Hamas contro i palestinesi è diventata così intensa e viscerale che si potrebbe pensare che il loro vero nemico siano i palestinesi, non gli israeliani. E in alcuni casi questo potrebbe essere vero. La crudeltà di Hamas verso gli ostaggi israeliani è stata affinata per molti anni sui corpi palestinesi, senza alcuna indignazione internazionale. Durante la guerra il mio amico Ahmed al-Masri, un giornalista locale, ha subito diciamo, minacce da Hamas prima di essere lasciato morto per strada, dove la sua famiglia lo avrebbe trovato. Ho perso molti amici a causa della barbarie di Hamas e ho rischiato di perdere la vita più di una volta. E se ci rifiutiamo di opporci ad Hamas quando uccide palestinesi e viola palesemente i termini dell'accordo di pace, stiamo dimostrando ad Hamas che il mondo starà a guardare mentre si riprende il resto di Gaza, spegnendo le mie speranze e i miei sogni una volta per tutte. Se Hamas mantiene un punto d'appoggio a Gaza, minerà e ostacolerà rapidamente i progressi che stiamo cercando di raggiungere. L'unica soluzione è costringere Hamas a rispettare i termini dell'accordo, consegnando tutte le sue armi e lasciando il futuro di Gaza a persone a cui è stata negata voce per una generazione. Ecco, questo è diciamo il documento che poi è passato sui social e comunque è stato pubblicato anche dal Washington Post, una lettera accorata che insomma rivela la presenza di una elite palestinese che vuole prendere le distanze da Hamas, che vuole costruire anche a Gaza, quindi non solo in Cisgiordania, non solo diciamo nelle comunità all'estero, ma proprio dove più il terrore è diventato un epigono, è diventato un simbolo. Quindi c'è la possibilità di fare questo, va fatto, ripeto, questo movimento vogliamo vivere di al-Natur cerca di portare avanti un messaggio che è un messaggio di pace e di convivenza che ci sentiamo ovviamente di riportare e di, come dire, e di dare il pieno spazio.
Al-Natura è stato negli ultimi anni più di 20 volte arrestato da chi governava la striscia, torturato. Ora, in questo momento, vive nascosto con la famiglia nel sud dell'enclave di Gaza perché i miliziani gli stanno tuttora dando la caccia. È evidente che, ripeto, questa voce che noi abbiamo voluto dare è per spaccare, frantumare quella vulgata fin troppo carica di odio che anche nelle nostre città ci dà un'idea anche del conflitto e del post 7 ottobre che è molto parziale, ecco. Quindi questo io mi auguro che sia servito e che serva a dare spazio, fiato alla voce di persone che si rimboccano le maniche, non hanno paura insomma di mettersi a lavorare, di mettere alle spalle soprattutto quello che è il passato, quelli che sono i torti. Gandhi diceva: "Occhio per occhio lascia il mondo cieco". Ecco, diciamo che, proprio questo bisogna evitare. Se posso permettermi un'altra citazione, si dice che i miti erediteranno la terra, no, il Vangelo dice: "I miti erediteranno la terra". Ebbene, ci vogliono i miti, che non vuol dire i pavidi, ma i miti, le persone che hanno la capacità di lasciarsi alle spalle anche tutto il male e di cominciare a lavorare, di cominciare a convivere, anche a parlare con persone che non si pensava di poter interpellare. Ecco, se noi riusciamo a spezzare quindi il potere del terrore, allora gli uomini continueranno a condividere, a parlare e a lavorare insieme per vivere e per continuare a dare anche la propria visione di un'identità. Noi difendiamo le identità, difendiamo le differenze, quindi non abbiamo prese di posizione, diciamo pregiudiziali, e ci sembrava giusto, ripeto, dare questa voce e far ragionare tutti, come è nella prospettiva di questa trasmissione, che vuole un po' sganciarsi dal pensiero unico, ma soprattutto da quegli odi istantanei che certo mainstream vorrebbe così instillare in noi stessi. Ecco, questo, ripeto, penso sia la cosa più importante, la lezione più importante che abbiamo. Il male quindi dello jihadismo, del terrorismo di Hamas è sempre più forte, e vorrei citare anche il fatto che comunque questo jihadismo è sempre più presente anche da noi, in Europa e in Occidente. Ne parlano ogni tanto anche quotidiani e diciamo settimanali di sinistra, diciamo, per i quali insomma è anche un po' più difficile parlare perché partono da prese di posizioni ideologiche un po' diverse, ma vorrei citare questo articolo di Andrea Nardi sul Riformista, in cui giustamente vengono dette le cose come stanno, e quindi vi citerò qualche brano di questo articolo. Gruppi jihadisti dilagano in Occidente, il fenomeno cresce nell'ombra e le democrazie ne ignorano la portata. L'enorme pericolo dell'eversione odierna è il suo non appartenere più a piccoli gruppi anarco-comunisti tipo Brigate Rosse o Baader-Meinhof. Baader-Meinhof erano sostanzialmente i terroristi rossi, tipo la RAF, diciamo, di matrice tedesca, bensì a veri e propri stati. Sono organizzazioni saldamente radicate in territori statuali, con centinaia di milioni di abitanti in aree mediorientali e africane. Il loro obiettivo è lo jihadismo, l'imperialismo islamista radicalizzato, una guerra di conquista per instaurare la teocrazia tirannica totalitaria, che vuole abolire tutti i diritti delle società moderne e rifiuta integralmente la democrazia. Principi propri del nazismo anche, di cui adotta criteri e demagogie fin dai tempi del Gran Muftì di Gerusalemme al-Husseini, alleato del Terzo Reich e zio di Arafat. Questo storicamente, infatti, si ricordano appunto il legame profondo che c'era tra le forze dell'asse e un certo tipo di mondo islamico, appunto il legame con il Muftì di Gerusalemme, ma per esempio vi ricorderete scusate, Mussolini con la spada dell'Islam che agognava di entrare in Alessandria vincitore.
in realtà è un rapporto abbastanza storico, che però, diciamo, gioca sul fatto che uno jihadismo comunque è presente per imporre la Sharia e per, diciamo, cambiare quelle che sono le libertà fondamentali dell'Occidente. Con il decreto di Trump, la Fratellanza Musulmana entra nelle organizzazioni terroristiche, essendone la principale e potentissima fomentatrice ideologica, e ciò è un bene, ma non basta. Molti paesi musulmani sono impegnati a combatterla, in primis l'Egitto, e per questo ha eretto una triplice barriera al confine con la striscia di Gaza, giacché i Gazawi sono da decenni imbevuti di propaganda dei fratelli musulmani, di cui Hamas è espressione e con cui la stragrande maggioranza della popolazione è solidale. Ecco, questo dice diciamo, il riformista. Noi abbiamo dato fortunatamente anche un'altra visione, e questa visione credo che sia importante. Perciò nessun paese arabo vuole accogliere i terroristi, e in certi paesi comunque questo terrorismo prospera. Yemen, Iran, l'enclave sciita libanese, i territori in mano all'ISIS, le regioni tra Afghanistan e Pakistan, in Africa centrale, persino in Sud America, dove le basi logistiche di Hamas e di Hezbollah sono protette dai regimi narcos come quello venezuelano di Maduro. E quindi siamo di fronte alla medesima invasione di jihad che portò secoli fa alle crociate difensive per salvare l'Europa. L'Occidente avrebbe la forza per opporvisi, basterebbero alcune semplici leggi, le quali però sono impedite dalle pseudosinistre che blandiscono l'immigrazione musulmana sperando in assurdi vantaggi elettorali, non comprendendo che sarebbero le prime a esserne fagocitate, perché l'islamizzazione radicalizzata usa le stesse libertà occidentali per distruggerle. Ecco, questo è un concetto che è stato ribadito molti anni fa da diciamo, da un liberale per eccellenza, diciamo un maniaco, un patito dei diritti civili, un grande leader olandese che si chiamava Pim Fortuyn, già ex marxista, professore universitario dichiaratamente gay, che pure ebbe diciamo, il coraggio di schierarsi contro l'islamizzazione forzata del suo paese, i Paesi Bassi, diciamo, e purtroppo il suo messaggio, anche se lui oggi non c'è più perché è stato ucciso ancora una volta da un esaltato, il suo messaggio resiste, e vediamo che oggi, insomma, è stato ripreso da molti, come quello di Theo van Gogh, come quello di Geert Wilders. Vedo che abbiamo una telefonata e allora la passiamo subito. Pronto? Ciao, chi sei? Buongiorno, dottor Tognini, Lisetta. Buongiorno. Io, dottor Tognini, ho chiamato per la signora Albanese. Sì. Perché secondo me l'ONU dovrebbe intervenire. E allora questa benedetta Francesca Albanese, che mi sembra che è relatrice ONU sostenuta dai pro-palle e dalla sinistra più estrema, sta assumendo secondo me sempre un ruolo da cattiva maestra degli anni di piombo. Questa signora, dottor Tognini, continua ad aizzare le piazze, i cortei, le manifestazioni di protesta e le università. Inoltre i sindaci di sinistra, secondo me, vanno a gara a dare a questa improbabile funzionaria ONU la cittadinanza onoraria. Domanda ingenua, dottor Tognini: perché il governo italiano, che contribuisce notevolmente al funzionamento di questo organismo internazionale, non protesta fermamente per fare smettere queste continue umiliazioni? Tutto qua, la saluto e buona giornata. Grazie. Diciamo che Francesca Albanese ha perso la sua, diciamo, anche la sua attendibilità quando comunque ha fatto scelte molto discutibili, e oggi sembra quasi di più una volontaria, sembra di più una come dire, una ragazza da corteo, no? L'abbiamo vista perfino ballare con Greta Thunberg, diciamo. Che cosa dire? Che anche gli sponsor dell'Albanese, a cominciare da Prodi, stanno facendo pressing per toglierle la famosa cittadinanza onoraria che è prevista a Bologna. L'Albanese, diciamo, anche per quanto riguarda per esempio la condizione del marito, eccetera, non è più stata vista anche in ambiente internazionale come
equidistante, equilibrata, ha una sua posizione che è tutta ideologica. Io credo che l'albanese si stia radicalizzando anche perché ha capito che probabilmente la sua carriera all'ONU è finita e quindi cerca di buttarla in politica per magari avere prossimamente una candidatura, magari in sede europea, visto che lei comunque le lingue le sa, quindi diciamo da qualche parte ho paura che ci troveremo ancora questa signora sicuramente molto in gamba, ma decisamente non equilibrata. Ma basterebbe vedere, insomma, il suo commento sull'aggressione alla stampa, diciamo, ecco, un'aggressione in tutto e per tutto di stampo, potremmo chiamarlo fascista, perché se negli anni 20, anni 30 accadeva nelle sedi dell'Avanti, del quotidiano socialista, oggi accade nella Stampa, che è uno dei quotidiani, diciamo, borghesi più famosi d'Italia, comunque forse preso di mira perché la sua proprietà ovviamente ha dei legami particolari con Israele e la famiglia Elkan. Sta di fatto che comunque, ripeto, la albanese sta cercando probabilmente di entrare anche lei nella manfrina, nel grande teatrino della politica. Ecco, questo è il mio personalissimo e contestabilissimo, se volete, giudizio. Vi ringrazio, passata la prima mezz'ora di trasmissione, quindi uno spazio alla pubblicità e dopo ci rivediamo. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il Quotidiano d'Italia, l'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti, l'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro anno. Quotidiano di Sicilia, il Quotidiano d'Italia, una scelta di valore. Da oggi finisce il periodo di trasmissioni sperimentali a colori e inizia quello delle trasmissioni regolari, come deciso dal Ministero delle Poste e Telecomunicazioni. Cambia il giorno, cambia l'orario per la nostra Gabriella Monti con Mi ritorni in mente ogni mercoledì dalle ore 15, solo su Radio Libertà. Bacini, bacetti, baciotti. Buonasera signorina, kiss me goodnight. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce. Oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.
Sic et non, ben trovati, rientriamo in onda, 02 92 94 72 22 per intervenire in diretta con noi, per proporre argomenti, per commentare, contestare, per uscire un po' dagli schemi del politicamente corretto. Abbiamo parlato di Gaza, abbiamo parlato di jihadismo. Continuiamo su questo filone, un'altra notizia che riguarda l'Europa, che riguarda casa nostra, non direttamente il nostro paese, ma un paese che ha sofferto molto dell'islamizzazione, anche perché è un paese vasto con una popolazione non altissima e che ha avuto, soprattutto nelle sue più grandi città, comunque un alto tasso di immigrazione allogena. Mi riferisco alla Svezia. Una inchiesta del quotidiano Expressen ha rivelato un sistema di appropriazione indebita di oltre 100 milioni di dollari di fondi pubblici e di presunta radicalizzazione all'interno di scuole private islamiche, asili e scuole primarie, gestite con individui con legami con i fratelli musulmani. I fondi sarebbero stati sottratti tramite fatture false, dirottati su conti esteri e utilizzati per finanziare stili di vita lussuosi, perché ovviamente non sono tutti martiri idealisti, ma sono anche dei bei criminali, e anche attività legate all'islamismo radicale. In particolare l'ex deputato del Parlamento svedese, dal nome chiaramente non svedese, che è Abaziri Jack Waberi, avrebbe sottratto 12 milioni di corone svedesi tramite false fatture informatiche e dirottati su sex club in Thailandia, hotel di lusso e il suo partito personale islamista in Somalia. Attualmente i membri di questo gruppo sono latitanti e avrebbero lasciato la Svezia. Il procuratore capo dell'Autorité per la criminalità economica di Göteborg, Fager, ha rilasciato una dichiarazione che è, diciamo, molto molto precisa e che potrebbe valere anche per casa nostra. Cosa dice Fager? È come una doppia perdita. I soldi dell'assistenza sociale spariscono, non riceviamo l'assistenza sociale che abbiamo pagato con le nostre tasse, allo stesso tempo qualcun altro prende i soldi, scappa e si arricchisce. Direi che c'è poco da aggiungere, ecco. Cambiamo decisamente argomento e andiamo a parlare di Europa, come vi dicevo appunto all'inizio della nostra trasmissione. È nata questa inchiesta che ha coinvolto Federica Mogherini, che è già stata alto rappresentante dell'Unione Europea per la politica estera, titolo roboante che vuol dire ministro degli esteri dell'Unione Europea, che però non si può dire, perché voi sapete che con la bocciatura del Trattato di Nizza nel 2005, quella famosa Convenzione e Costituzione Europea è stata messa da parte e ricreata, raffazzonata poi col Trattato di Lisbona. La Mogherini, la Mogherini, personaggio di primaria importanza del PD, prima lettiano e bersaniano e poi renziano, con la grande anche infornata renziana del 40% al Parlamento europeo, vi ricorderete, poi con tutte queste capoliste donne in tutta le circoscrizioni italiane, no? Vi ricordate dalla Bonafè appunto a tutte le altre, eccetera. Ebbene, la Mogherini fu da Renzi poi posta nel ruolo di vicepresidente della Commissione e alto rappresentante. Oggi al centro della vicenda appunto c'è la Mogherini e l'ambasciatore Stefano Sannino, ambasciatore che ha fatto appunto, che ha creato, anche ha mantenuto i rapporti con l'Unione Europea, tra l'altro di chiare visioni progressiste, l'ambasciatore Sannino. Attualmente sono stati rilasciati dopo essere stati trattenuti e sottoposti a interrogatori durati diverse ore nell'ambito di una complessa indagine avviata dalla Procura europea, cioè dall'Eppo. Insieme a loro è stata rilasciata anche una terza
persona che è un italo-belga co-direttore dell'ufficio Executive Education, Training e Project del Collegio d'Europa. Il Collegio d'Europa è questa istituzione diciamo scolastica che fa dell'alta formazione per quelli che saranno poi anche spesso i funzionari del domani, o comunque un certo gruppo di una altissima borghesia, diciamo, di una Bruxelles bene, ma anche di molti expats, come si dice, cioè di molti espatriati che vivono a Bruxelles perché lavorano appunto nelle istituzioni europee. Le autorità belghe hanno proceduto al rilascio perché non ci sarebbero rischi di fuga, e comunque in Belgio, lo ricordiamo, una persona sospettata può essere privata della libertà per un massimo di 48 ore ai fini appunto dell'interrogatorio. Fa riferimento, ripeto, a un sospetto di frode ai danni dell'Unione Europea relativo a una gara d'appalto indetta dal SEAE o EAS, a seconda dell'acronimo, se in francese o in inglese, cioè il Servizio Europeo per l'Azione Esterna. Ancora una volta è un gioco di parole per non dire Ministero degli Esteri. Dopo l'interrogatorio, i 3 individui sono stati formalmente informati delle accuse a loro carico e diciamo di che cosa sono stati principalmente accusati: frode negli appalti, corruzione, conflitto di interessi e violazione del segreto professionale. In un momento in cui comunque voi capite si stanno avvicinando anche alcune scadenze per quanto riguarda il famoso Qatar Gate, voi vi ricorderete diversi esponenti, sempre tutti di area progressista, diciamo, legati appunto alla necessità di proporre un'immagine del Qatar che fosse anche, insomma, lontana un po' dalla realtà, perché il Qatar doveva ospitare poi gli eventi calcistici che sappiamo, ecco. Ci sono appunto enti coinvolti, sono il SEA e sono il collegio d'Europa e la Procura Europea. Io vorrei leggervi a questo punto, perché comunque ve l'avevamo detto, non è uno sport, diciamo, ozioso, ma è una realtà anche per capire un po' da che parte bisogna stare o bisognerebbe stare. Vi leggo un'intervista di oggi, la trovate sul giornale di oggi, a Paolo Borchia. Chi è Paolo Borchia? Paolo Borchia è l'attuale capodelegazione della Lega Salvini Premier all'interno del Parlamento europeo, è un membro del gruppo dei Patriots, dei patrioti, ma soprattutto Paolo Borchia ha una storia, prima ancora che come politico, diciamo, come assistente e funzionario in Europa, essendo stato assistente di Lorenzo Fontana al Parlamento europeo, essendo stato funzionario del gruppo del gruppo, diciamo, sovranista al Parlamento europeo. Paolo Borchia, diciamo, assolutamente uomo preparato, 4 lingue, ha studiato e si è laureato all'estero, scusate, e in questo caso ricorda come 5 anni fa abbia denunciato queste anomalie sulla nomina quantomeno particolare della Mogherini a rettore. Ecco, io ve la leggo. Il vero problema, dice Borchia, è la mancanza di trasparenza che all'interno degli uffici dell'Unione Europea è emersa in questi anni sotto diversi profili. Dicevamo Qatar Gate, ma potremmo parlare di Pfizer Gate e di tante altre situazioni. Il caso Mogherini ha le sue radici proprio in quella opacità delle procedure. Paolo Borchia è l'eurodeputato della Lega che già 5 anni fa, in piena emergenza Covid, denunciò ai vertici del Collegio d'Europa l'anomalia della nomina di Federica Mogherini, ex ministro degli esteri italiana, a rettore del collegio. La lettera di Borchia porta la data del 30 aprile 2020 ed è indirizzata a Herman Van Rompuy, olandese cristiano-democratico, già presidente del Consiglio d'Europa del Consiglio europeo, scusate, fino al 2014, e poi alla testa del collegio, prestigiosa istituzione destinata a formare la classe dirigente dell'Unione e violata martedì scorso dalla perquisizione della polizia belga su mandato della Procura europea. Che cosa dice Borchia? Io sono garantista nei confronti di tutti e quindi sottolineo che siamo nella fase delle indagini preliminari,
che qualcosa di anomalo fosse accaduto, però era chiaro già nel 2020. Io ho sollevato perplessità che erano legate al metodo della scelta della Mogherini, perché era oggettivamente inspiegabile che venisse individuato come rettore una figura priva di un curriculum adeguato, curriculum ovviamente accademico, senza un dottorato di ricerca, senza pubblicazioni accademiche. Era sembrata la classica manovra per accontentare il politico che era rimasto senza posto e senza stipendio. L'accusa di corruzione, però, chiede il giornalista, è un grosso passo in più. Io non amo le polemiche fini a se stesse, oggettivamente gli sviluppi sollevano problematiche diverse. Va ricordato in passato che la procura belga non era stata inappuntabile nei suoi metodi di lavoro. Qui ad agire però è la procura europea e quindi staremo a vedere. Ciò non toglie che purtroppo questa inchiesta mette ancora in cattiva luce, e non è la prima volta, il sistema Italia a Bruxelles, e questo è doloroso perché la grande maggioranza qui lavora con serietà. C'è un problema di vulnerabilità, si chiede appunto l'intervistatore, del sistema al malaffare, alla mancanza di controlli? Mi limito a 2 temi, risponde Borchia, sulla politica immobiliare e sui fondi elargiti per organizzare corsi a tutti i livelli. Siamo lontani da un livello di trasparenza efficiente. Quando ci sono da prendere decisioni che hanno implicazioni economiche, il giro dei beneficiari è sempre quello. L'organizzazione dei corsi era proprio il business della Mogherini. Sono decisamente brutti giorni per il sistema Italia a Bruxelles in termini di credibilità. Dobbiamo riconoscere che a sinistra comincia ad esserci una pluralità di casi. Ma guardi che non mi sto assolutamente fregando le mani, io spero che escano tutti a testa alta, o quantomeno il nostro paese. Ecco, questa è l'intervista a Paolo Borchia, che ho conosciuto personalmente e che comunque tiene alta, diciamo, la bandiera del mondo sovranista e patriottico a Bruxelles. Bruxelles che continua, come ben sappiamo, con quello che è la sua attività preferita, cioè creare strutture, sovrastrutture per la propria burocrazia sempre più elefantiaca, e siamo ancora legati alla situazione per cui l'Unione Europea è alla ricerca disperata di fondi, di quelle risorse proprie che le consentirebbero di dare fondi a Kiev, visto che ormai la principale preoccupazione dell'Unione Europea sembra quella di sostenere Kiev prima ancora che, insomma, tutto il resto, e ce ne sarebbero di cose da vedere e da verificare. Giuseppe Liturri, commentatore, commercialista, insomma, di lungo corso, ribadisce con un articolo, diciamo, molto molto chiaro: col debito UE armiamo Kiev anziché l'Europa. I fondi SAFE di 15 stati sono destinati sostanzialmente all'Ucraina. Bruxelles insiste sui beni russi. Il Belgio rischio bancarotta. Che cosa sta succedendo? Sostanzialmente, dal momento che manca la capacità politica anche di cercare queste nuove risorse, perché vorrebbe dire creare nuove tasse europee sostanzialmente, quindi un freno anche allo sviluppo e comunque, insomma, una scelta politica non facile, soprattutto per certe forze politiche e per la cosiddetta maggioranza Ursula di sinistra-centro, la vogliamo chiamare, diciamo, che va dal Partito Popolare fino ai Verdi, potremmo dire, da Tajani a Bonelli, ecco, se mi permettete questa immagine poco lusinghiera, ecco, da Tajani a Bonelli. Ebbene, Bruxelles allora insisterebbe sull'avocare, sul requisire e utilizzare, quindi non solo bloccare, quelli che sono i beni russi in Europa, quindi tutte le sopravvenienze bancarie, poi i beni mobili e immobili, che potrebbero arrivare fino anche a 140 miliardi di euro. Ovviamente il Belgio, qui si dice il Belgio rischio bancarotta, perché il Belgio chiede delle garanzie in caso che, diciamo, in caso di fine della guerra, in caso di restituzione, in caso comunque questa situazione poi venga portata in organismi internazionali e venga, diciamo, anche ribaltata, insomma, come dire, non vogliamo restare col cerino in mano, e col cerino in mano per il momento c'è sostanzialmente l'Unione
l'Unione Europea, che sta già cercando di attingere a nuovi prestiti, mentre altri paesi, a cominciare dall'Ungheria, insomma, si oppongono da questo punto di vista. SAFE, che cos'è SAFE? SAFE è uno strumento di finanziamento a sostegno di piani di acquisto di un nutrito elenco di sistemi d'arma a favore appunto delle difese, ma dovrebbe essere a favore delle difese europee, purché fabbricati almeno per il 65% in territorio europeo, per dare spazio comunque all'industria nazionale. Per evitare frammentazioni degli acquisti, ciascuno Stato beneficiario dovrà partecipare ad appalti comuni, coinvolgendo almeno uno Stato membro beneficiario di SAFE e un altro Stato membro, nonché l'Ucraina e i paesi eventualmente del SEE, dell'EFTA, quindi anche comunque la Norvegia, per esempio, o la Gran Bretagna. È evidente che questi appalti potrebbero essere però assolutamente anche la chiave di volta per disfare tutto questo sistema della difesa europea, proprio perché le trattative di pace, nonostante tutto procedono, e anche la stessa difesa ucraina non appare impenetrabile, quindi si potrebbe scendere brevemente anche a più miti consigli. Quindi questo è un po' il dilemma di questi giorni, e di come anche, insomma, il commissario alla difesa Kubilius sta gestendo questa situazione, che sembra essere più o meno senza una vera e propria soluzione. Intanto comunque, proprio perché l'Unione Europea è in parte debole, in parte comunque non disposta esattamente verso una direzione, tornano gli stati nazionali ad imporre quelle che sono le loro agende. Comincia Berlino. Berlino ha frenato, tramite le parole del presidente, del cancelliere Merz, Ursula von der Leyen, proprio sull'elettrico, le auto ibride anche dopo il 2035, quindi mantenendo magari il motore elettrico, quindi l'accoppiata elettrico-termico, anche dopo il 2035. Pure Merz chiede a Bruxelles, dice Sergio Giraldo da La Verità, di cambiare il regolamento che tra un decennio vieterà i motori endotermici. Il settore è in condizioni precarie. Stellantis dice fate presto, ma sappiamo che Stellantis, insomma, non è molto credibile da questo punto di vista, perché l'unica cosa che ha fatto è sempre e solo quella di chiedere sussidi. Tuttavia non arretrano i soliti, quindi la lobby green e i socialisti europei. Il cancelliere tedesco pretende flessibilità e l'impiego maggiore dei biocarburanti sui quali tra l'altro anche il nostro paese, anche l'Italia, può dire molto, perché è all'avanguardia, diciamo, in questa situazione. Lo sono in Europa, soprattutto la Germania e l'Italia. I costruttori stanno parlando ancora una volta di obiettivi utopici della Commissione europea, che quindi andrebbero smontati. Serve un appoggio, diciamo, un approccio più pragmatico. Intanto diciamo, la domanda dei veicoli a batteria aumenta, e purtroppo le immatricolazioni sono solo e soltanto di veicoli cinesi, o comunque di società a maggioranza cinese presenti in Europa. Performance a tripla cifra per BYD, Lynk & Co e Omoda Co, grazie agli incentivi, perché poi ricordiamo che ci sono degli incentivi ben precisi. La nostra idea invece è sempre stata quella, andando verso comunque un miglioramento delle condizioni ambientali e un superamento anche del motore endotermico, però verso una sostanziale libertà e neutralità tecnologica. Cosa vuol dire? Che non bisogna sposare in pieno una tecnologia, ma lasciare che ciascuna tecnologia, ovviamente stimolando la ricerca,
possa avanzare e quindi poi verificare effettivamente dove queste nuove tecnologie possono essere applicate e impiegate, ripeto, senza divieti e comunque senza imporre un mezzo che un domani potrebbe diventare addirittura problematico da superare, o comunque legato sempre e soltanto a sovvenzioni. Ecco, quindi se riusciamo a liberarci anche da questo sistema delle sovvenzioni, sicuramente avremo un capitalismo un po' più libero, che quindi ha anche la possibilità di investire un po' di più, e comunque degli stati un po' più, come dire, impegnati a seguire quella che è la propria strada, che può essere ancora quella del nucleare, perché la decarbonizzazione si può fare solo e soltanto utilizzando un'ampia fetta di nucleare, e senza buttarsi a capofitto solo nell'elettrico, anche perché sappiamo benissimo quali sono i problemi legati alle reti di distribuzione che mancano e che sarebbe veramente molto arduo costruire da zero in una maniera così importante, così strategica, e poi insomma anche il problema proprio della produzione stessa di energia, a fronte di un beneficio ambientale molto risicato, anche perché tutti i paesi in crescita, a cominciare dalla Cina, ma potremmo parlare anche di tutti i cosiddetti BRICS, quindi del Sudafrica, del sud-est asiatico, dell'India, del Pakistan, del Brasile, eccetera, diciamo non hanno sicuramente quelle limitazioni che invece l'Europa si è autoimposta. Beh, vedremo come va a finire. Questa è la grande battaglia dei nostri tempi, quella, se vogliamo, tra buonsenso e ideologia, buonsenso e utopia. A voi anche, in ogni giorno in cui incontrate, parlate con le persone, vi esprimete, anche a voi sta la possibilità di poter cambiare questa situazione. Non lo si fa solo attraverso il voto, ma nella vita di tutti i giorni, insomma, e anche esprimendo la propria opinione. Noi crediamo molto nella libertà di parola, nella libertà di opinione, non ce la faremo mai togliere, anche se viviamo in tempi, insomma, in cui addirittura esiste una cosiddetta censura preventiva. Quindi noi siamo contrari al pensiero woke o al giudicare con il metro di oggi, diciamo, quanto è accaduto magari ieri o l'altro ieri, e quindi in questa riflessione vi lasciamo per proseguire con la programmazione di Radio Libertà, e vi do appuntamento alla prossima puntata di Sic et Non. Avete ascoltato